Noccato, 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 quel box è qua sotto Noccato 30 Noccato uno lì Cosa? Ancora non hai messo like e soprattutto non usi il codice creatore del osamico sul mio negozio Bene, spero ti sia chiaro Ciao ragazzi, oggi vi lascio un paio di partite veramente potenti a 17.000 punti insieme a Falcon, insieme a Nico Ragazzi, ogni sera siamo in live a crancare su Twitch Quindi venitemi a seguire losamigos su Twitch E ricordatevi lasciare un like a questo video Se vi piacciono le partite come queste, ve ne perderò tantissime altre E ovviamente se usate il codice creatore losamigos nello shop mi supportate E se mi attaccate poi vi riposto volentieri Ora buona visione Oh mio Dio, io sono da solo Nel senso, non dove andare, non posso andare Arrivo Guarda me c'è un tac in più Gli ho lasciato pure i colpi Io c'ho 100 Non più Il caio los Raccato uno Sono boxati nell'angolino Poglielo al pressi di muri, occhio Aspetta, sto prendendo questa qua che ho craccato Uno qua da me Ucciso Mi puscia l'altro Let's go, arriva l'altro 36 Craccato uno Esco da dietro io Ah ah, una crack Un altro team, un altro team Sì 43, quello Craccato, crackato, crackato Ok Mi puscia l'amico Io non ho mezzo Crepe Craccato pure questo Ma chi sono? Benjifishi? È one shot, è one Occhio dietro, occhio dietro È one Sì, l'ho noccato quello sopra di te Bravo Però non ho mezzo L'altro è da me L'ho caccato uno L'ho caccato Io ho ucciso il mio Ok, vieni, vieni Manca solo uno di questo Sono one hit Fammi fare due mini Ok, fai, fai Tanto sono cil, sono cil È qua dentro ancora Bravo Oh, c'è C'è uno qui 41, ho craccato Oh mio Dio Ha fregato l'impulso E se n'è andato Ladruncoli No, no, cioè Non possono fregarmi No, no, no Vado sulla funivia Spari Noccato, noccato, noccato Così imparano a rubarmi le cose Dov'è il cadavere? Ah Ah, l'ho qui Ma non serve neanche Spazionare tanto Finché arriviamo là Ah, ladruncoli Almeno quelle impulse Ti sono costate il compagno Ah, scudona torna sotto a farmelo Ha preso la macchina? No 40 40 di nuovo C'è 120 Vado a pusharlo È caduto, è caduto Sta finendo in mezzo Sta finendo in mezzo Basta Aspetta, questo Sta È uscito da quel box E' qua sotto Mancato Ma dove sta correndo? Vai, te lo blocco Te lo blocco, te lo blocco Cedi, te lo vado a confermare di là Ho c'ho sopra, ho c'ho sopra Hanno pure rebuttato Come sei messo, los? Eh, mi stanno pushando Non posso venire ad aiutarti Inseguo a quello, los Non posso venire ad aiutarti Non posso Sto scendendo con te Non so dove sei Vai, vieni col fiume Intanto andiamo in seguito con un singolo Lo hit e basta Te lo disturbo 31, crackato Sì, ma me lo sta per killare la safe loss Eh, ma ti dà la killa a te Sparagli, sparagli, sparagli Magari c'è le cure Non riesco a non riuscire a killarla Ah, mi prendo io la Eccola, la dart 18, crackato Knockato, uno all'altro one shot Lo fai Vai, dart Vai, gli sparo 60 Ecco qua Crackato Lo vado a prendere Ucciso? Esce l'altro qua Sei ok? E' one shot si è andato Flender C'è l'altro team? Vai, è dentro sta casa È dentro sta casa il team Aspetta, ricarica Non so da dove è uscito Ah, mi ha distrutto Sto curando Hai cure, dovevo verdi? No Vado a vedere forse quello Avevo il medicate Vado a prendere il medicate 70 all'altro Straccato, quello AIG Questo l'ho craccato Distrutto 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 Muore dalla sales Che è? Craccato Ah, ma sono gli ultimi due No, c'è l'altro là davanti Mi sono collegato Mi ha dato la kill Da per finire Non uscirai da qua Let's go C'è già parecchia gente Non arrivo primo sopra gli hangar Arrivo primo sotto Però potrei prendere qua Non è vero Sì, potevo prenderla Mi sono pentito l'ultima seconda Ma che c'è gente so Troppe armi Sono morto Io ne ho uno qui One shell Staccato Ok, ho ucciso uno Uccisi due Ok, ho ucciso il mate Morto subito Ho tre pistole Eh, mo' ammazzate tutti Buche i lost Nuovo nome Oh, craccatino Pignorino Tu arrivo Un tag partenico Se lo vuoi Sì Bellissimo Sì Secondo me stava solo camperando No, no, questo è crashato In un altro Da me, da me, da me Aspetta One shot Mio Haha, morto Qua, qua c'è il terzo Qua c'è il terzo Ok Sto fai dando io Eh, sei solo Io sto scendendo Laserato con l'altro C'è laserato Io ho fatto 62 Pushatelo se volete Quello Dove sei Sta arrivando il compagno Che lo vuole restare 57 headshot All'alpina cardese Biu Guarda che arma c'è Traccato uno Knock uno Knock uno Sto facendo il big impulse Lo sto snitchando 24 blu E là? Se lo prendiamo Venti bianco Venti bianco No, tanto non lo prendiamo più Sono veramente scarsi Raga, sono dietro agli alberi C'è niente Ma madincato Ma mentre build up No, no Non è entrata Non è entrata Raga, è più difficile Prendere quelli fermi Che Non è meglio che scarsi Ragazzi C'è il C'è il C'è il Laserato Uno No Knock uno Raga, c'è un mietitore Mietitore Ok, knockato il mietitore Vado a prenderlo Da me uno Lo fate lì? Boh, ce la fate Non lo so Oh, gli ho fatto Tanta quello Falcon Non riesco a rischettarlo Continua a pintare all'infinito Ok, da 36 blu a quello Ma che fai in macchina? Sì, sono tremendi Da me Pusciamo veloci questo È nel mio box No, ha scappato Cos Qua, qua Qua, boc Distrutto Morto Dessere due sono dietro Uff Faccio il mini anch'io Sto facendo un sacco di danno Ma non muoio Full box Full box Ha scappato Oh, knockato in aria Aiuto Aiuto L'ho bloccato Quello Con Ma da me Apple box Oh No Esercizio Oh, c'è qualcosa del drago What the hell Mi ha la casa ucciso Eh, si prendo E si sono lì Guarda Fermo, fermo, fermo Oh Nel tetto Oh mio Dio Che schifo Che schifo Mi ha double taccato Quello c'è Viene lì Lì, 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 lì Mi ha double taccato No Mi ha double taccato Sì, chi è che sta? Hai preso hide? Sì, sono hide Qua, qua, qua sotto Qua sotto È andato su 35 Io non Aspetta Prende il muro alla prima Cioè, che no Oh, hide Non ci sto capendo niente Loss Oh mio Dio Sono tornato Nei mie box Loss Ok, io sono andato Full low Oh Oh mio Ok, ok Ho preso il muro Distrutto No, mi ha distrutto Ho giocato No, stai a aiutare Quanto è qua? Qua di fianco Devi oldarmi Devi oldarmi Sì, sì Mi ha deciso Devi prendere quel mazzo Dico, vai Pernello verso la safe C'è uno dietro di me Aspetta, aspetta C'è un grosso Dico Andato, andato Andato Devo caricare il bomb 2p2 ragazzi Uno è hide No Non ho più mezzo È hide Distrutto Vabbè, apri Non ho più mezzo It's cool It's cool It's cool It's stuck Come on Ciao